Claudia Aro, cantante, ma oggi la stiamo intervistando in veste di candidata ufficiale per la lista dell'IRS. I suoi campi da Nemmesu. E cosa propone ai tuoi elettori? Io innanzitutto mi voglio fare portavoce di una classe che troppo spesso non viene presa in considerazione dalla politica, che è quella dei giovani neolaureati che dopo tanto impegno si affacciano in questo mondo del lavoro così precario e così disastrato che è quello che viviamo oggi. Ed è un peccato che, visto che rappresentiamo una fetta della società così importante, la politica, insomma, non ci prende in considerazione, e soprattutto la classe politica è fatta da personaggi che ormai, insomma, di quella che è la vita di questa generazione non sanno quasi nulla. Come mai nelle file dell'IRS? Io credo molto in IRS, dico la verità. Mi sono sempre interessata di politica, e solo che dopo anni di bugie da parte di destra e di sinistra mi sono un po', diciamo, disaffezionata a questa cosa. Poi qualche anno fa ho incontrato questo movimento, mi è sembrato un movimento molto fresco, molto giovane, molto propositivo e soprattutto contemporaneo, e questa è una cosa che mi piace molto, e soprattutto mi ha portato a valori legati alla mia terra, alla mia cultura, che anch'io in parte avevo dimenticato, quindi mi sono rimpossessata della mia storia. Arte e politica si conciliano, non c'è il rischio che la politica ti sottragga del tempo? Ma secondo me l'arte è politica, comunque, perché l'arte è comunicazione, l'arte è contatto con la gente. Per cui è vero, a volte ci potrebbe essere un conflitto di interesse, però è anche vero che a volte queste due componenti possono intrecciarsi e possono creare un mix interessante, ecco. Tu sei una creativa, Sì. hai coniato qualche slogan per la tua campagna elettorale? Ma veramente la questione degli slogan un po' mi spaventa, perché riuscire a dare un messaggio chiaro, incisivo e immediato in due parole è una cosa piuttosto difficile. Io credo che lo slogan più adatto in questa campagna elettorale sia la Sardegna ai sardi, visto che troppo spesso siamo stati preda di colonialismo.